Un appuntamento con un destino che non lascia scampo. Solo così si può spiegare la morte di Nicolò Piva, di 26 anni, all'alba di questa mattina a Castelfranco. Perché guardando questi due veicoli, l'impressione che la morte abbia colpito chi era su questa Megane prevale rispetto al furgone. E invece il giovane di Loria ha perso la vita al volante di questo Ducato, mentre i due occupanti l'auto sono all'ospedale di Castelfranco Cittadella, gravi ma non in pericolo di vita. Due uscite di strada cadute in due tempi diversi. Alle 4.30 l'auto proveniente dalla tangenziale castellana arriva alla rotatoria con la statale del Santo. Non frena al bivio, centrando prima l'aiuola per poi volare all'interno della rotonda dopo aver sondato questo guardrail. All'interno due giovani. Il conducente viene poi ritrovato all'esterno del veicolo, mentre all'interno i soccorritori tagliano la cintura per estrarre un 29enne di Loria. Viene rilevato un tasso altissimo di alcol nel sangue, anche se l'uscita di strada vista l'ora è quasi sicuramente da attribuire ad un colpo di sonno. Sul posto i vigili del fuoco e il personale di Veneto Strade provvedono a mettere in sicurezza l'area, segnalando la mancanza della protezione per poi chiudere tutte le operazioni intorno alle 6. Mezz'ora dopo sono gli stessi pompieri che, tornando da un altro intervento, notano all'interno della rotatoria il furgone con il muso piantato. Pur intervenendo immediatamente non possono fare nulla per il giovane conducente, deceduto probabilmente per il colpo subito contro lo sterzo che è stato tolto per permettere il recupero della salma. Dai rilievi, il Ducato bianco, prendendo la rotatoria, avrebbe curvato troppo, impattando con il guardrail qualche metro prima dell'altro sinistro. La recinzione avrebbe retto all'impatto fino al punto dove era stata divelta, facendo precipitare il mezzo in questa zona, dopo un volo di oltre 6 metri. Ecco perché per Niccolò Piva questo è stato l'appuntamento con un tragico destino, come conferma il sindaco di Castelfranco, presidente della provincia di Treviso e soprattutto professionista del trasporto, giunto in mattinata sul posto. Però questo 26enne, se il guardrail fosse stato integro, forse si sarebbe salvato. Se ci fosse stato, sicuramente il guardrail avrebbe fatto la sua funzione. Non c'era perché l'ha fatta il guardrail per l'incidente prima, i due sono ricoverati ma sono salvi. Non c'era il guardrail in secondo incidente.